MA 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 affamato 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 mucca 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 addio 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 elenco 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 pezzo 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 cucinare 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 scuola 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 con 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 ma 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 affam affamato affamato mucca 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 addio addio elenco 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 cucinare scuola scuola con con basso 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 spalla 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 cappotto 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 guatata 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 patata autunno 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 marzo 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 combattimento di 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 lavoro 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 cestino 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 basso basso spalla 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 cappotto cappotto cestino cestino patata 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 autunno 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 marzo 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 combattimento combattimento di di lavoro lavoro cestino cestino escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal fresco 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 insieme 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 ombrello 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 benvenuto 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 ghiaccio ghiaccio giaccio Ghiaccio Hamburger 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 Angolo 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 Blu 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi A partire dal A partire dal Fresco Fresco Insieme Insieme Ombrello Ombrello Benvenuto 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 Ghiaccio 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 Hamburger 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 Angolo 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 Blu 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 Stasera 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 Lato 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 Perdere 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 Come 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 Fortunato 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 Bacchette Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Rotolo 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 Giusto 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 Stasera Stasera Lato Lato Perdere Perdere Come Come Fortunato Fortunato Bianca Bianca Bacchette Bacchette Azienda agricola Azienda agricola Rotolo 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 Giusto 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 Cavallo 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 Guarda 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 BAMBOLA CENA CENA MONETA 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 FIGIO OROLOGIO OROLOGO OROLOGO PAROLA SÌ CAVALLO CAVALLO GUARDA GUARDA BAMBOLA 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 CENA CENA MONETA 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 DOPO DOPO FIGLI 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 OROLOGO OROLOGO PAROLA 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 SÌ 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 BAMBOLA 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 Diapositiva Diapositiva Cerbo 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 Foglia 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 Ovest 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 Il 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 Pilota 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 Barca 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 Cerbo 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 Cervo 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 il pilota giro pomodoro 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 pagare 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 Sorriso, sorridere. Inverno. Inverno. Appena. Volere. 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 Villaggio. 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 pagare sorriso, sorridere sorriso, sorridere inverno inverno appena appena volere villaggio chiedere sciopero ottenere ottenere provare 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 bisogno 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 pecora lotto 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 triste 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 o o o o come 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 all'uno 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 dormire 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 ottenere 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 provare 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 lotto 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 pulito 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 spiagge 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 giardino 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 odore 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 Memorizzare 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 Tra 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Rosso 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 Fino a Fino a Fino a Paglio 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 Pulito Pulito Spiagge Spiagge Giardino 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 Odore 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 T Paglio I soldi I soldi? Rosso. Rosso. Fino a. Fino a. Paio. Paio. Erba. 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 Inchiostro. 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 Problema. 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 Scimmia. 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 Mare. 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 Animale. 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 Tu. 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 Rompere. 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 Verdura. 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 Aroporto. Aeroporto. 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 Erba. Inchiostro. Inchiostro. Problema. Problema. Scimmia. Scimmia. Mare. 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 Animale. Animale. Tu. Tu. Orompere. Orompere. Verdura. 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 Aeroporto. Aeroporto. Dente. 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 Mocca. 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 Polizia. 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 prima scrivania parlare meravigliarsi meravigliarsi nonna il prossimo il prossimo il prossimo altro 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 dente dente bucca bucca polizia polizia prima prima scrivania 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 parlare parlare meravigliarsi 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 nonna nonna il prossimo Il prossimo Altro Altro Camera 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 Aspettare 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 Estate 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 Poco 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 Una volta Una volta Una volta Lavaggio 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 Occupato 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 Tempo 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 Buco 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 Camera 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 Aspettare Aspettare Tempo Molte estate poco una volta una volta lavaggio occupato tempo gomma per cancellare buco buco via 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 pionoforte pionoforte biglietto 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 verde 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 unela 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 indietro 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 tenda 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 cibo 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 battere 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 carne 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 via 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 pionoforte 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 biglietto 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 verde verde mela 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 indietro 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 tenda tenda cibo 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 battere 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 carne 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 su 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 volontà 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 capelli capelli la neve roccia rocce noi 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 sabbia sabbia piangere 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 superiore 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 tigre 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 volontà volontà capelli capelli la neve la neve roccia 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 noi noi sabbia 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 piangere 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 superiore superiore tigre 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 stampare pesante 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 spiacente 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 mezzo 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 viaggio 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 sposare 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 crema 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 genere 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 autobus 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 stampare stampare pesante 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 spiacente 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 viaggio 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 sp05 viaggio spдж house sp polarized crema genere autobus autobus oggi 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 molto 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 mai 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 donna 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 regina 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 classe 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 pochi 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 not medico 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 nel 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 oggi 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 molto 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 mai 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 pochi donna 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 regina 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 classe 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 pochi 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 nota medico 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 nel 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 oro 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 lezione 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 vuoto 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 grido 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 Esercizio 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 Ricorda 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 Condurre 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 Opportunità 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 Pieno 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 Pure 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 Oro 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 Lezione Lezione Vuoto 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 Grido Grido Esercizio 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 Opportunità. Pieno. Pieno. Pure. Pure. Svegliare. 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 Riempire. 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 Punto. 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 Magro. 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 Giallo. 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 Parco. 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 Chiuso. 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 Padre. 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 Tubo. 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 Quello. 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 Svegliare. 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 Riempire. Riempire. Punto. Punto. Magro. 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 Giallo. Giallo. Parco. Parco. Chiuso. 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 Padre. Padre. Tubo. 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 Quello. Quello. Capo. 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 Luce. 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 Aria. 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 Specchio. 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 Eccitare. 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 Aala. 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 A ritorno. A ritorno. A ritorno. A ritorno. Sì. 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 Facile. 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 Uccello. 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 Capo. Capo. Luce. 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 Aria. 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 Aala. Aala. Ritorno. Ritorno. Sì. Sì. Facile. Facile. Uccello. Uccello. Casa. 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 Fiore. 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 Vecchio. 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 Calzino. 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 Torta. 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 Stagione. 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 Ascolta. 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 Collina. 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 Pensare. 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 Ricco. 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 Casa. Fiore. Fiore. Vecchio. Vecchio. Calzino. Calzino. Torta. Torta. Stagione. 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 Ascolta. Ascolta. Collina. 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 Pensare. Pensare. Ricco. Ricco. Arcobaleno. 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 Colpire. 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 Rifiuto. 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 Maniglia. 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 Violino Squadra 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 Borsa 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 Ridere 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 Ciao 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 Sera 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 Arcobaleno Arcobaleno Colpire Colpire Rifiuto Rifiuto Maniglia Maniglia Violino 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 Squadra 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 Borsa Borsa Sera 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 Foglio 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 Menzogna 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 Portare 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 Scalata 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 Tasca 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 Sorella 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 Vacanza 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 Solito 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 Pianta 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 Foglio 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 Aderire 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 Menzogna Menzogna Portare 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 Scalata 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 Pianta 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 Metropolitana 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 Taglia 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 occhio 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 che cosa che cosa che cosa che cosa cassetta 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 pace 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 può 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 povero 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 tamburo tamburo perdono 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 Metropolitana Metropolitana Taglia Taglia Occhio Occhio Che cosa? Che cosa? Cassetta Cassetta Pace Pace Può Può Povero Povero Tamburo Tamburo Perdono Perdono Caldo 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 Grazie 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 Vedere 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 Piscina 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 Penna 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 Strano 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 Due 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 Stesso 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 Vedere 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 Un Piccino Piscina Piccino Piscina Piccino Pantaloni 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 Compleanno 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 Sempre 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 Bere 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 Danza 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 Partire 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 Inviare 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 Essere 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 Zia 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 Labro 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 Pantaloni Pantaloni Compleanno Compleanno Sempre Sempre Bere Danza Danza Partire Partire Inviare Inviare Essere Essere Zia Zia Labro Labro Notare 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 Lei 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 Uso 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 Comporre Forte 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 Tetto Tetto Sopra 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 Dito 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 Matita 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 Persone Per Tornare Persone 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 Uso Comporre Forte Tetto Sopra Dito Matita Matita Persone Persone Dispessore Dispessore Capitano Capitano Luminosa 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 Cittadina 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 Supermercato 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 Succo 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 Gamba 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 Hanedra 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 Leone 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 Saltare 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 Dispessore Dispessore Tuttore Capitano Saturnale Ma Tuttore Marsare Luminosa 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 Succo Cittadina Tuttore Molto Elementari Leone Emilia E 我覺得 Amagen Supermercato. Succo. Succo. Gamba. Gamba. Hanatra. Hanatra. Leone. Leone. Saltare. Saltare. Stupido. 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 Bagnato. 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 Compagna di classe. Diventare. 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 Conoscere. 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 Negozio. Modello. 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 Carta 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 Bandiera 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 Stupido Stupido Bagnato Bagnato Compagna di classe Compagna di classe Diventare Diventare Conoscere Conoscere Fuoco Fuoco Negozio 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 Modello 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 Carta Carta Bandiera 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 Tazza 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 Tirare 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 Giungla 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 Malato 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 Cura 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 Zucchero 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 le scale presto presto metà metà impaurito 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 tazza tazza tirare giungla malato malato cura zucchero zucchero le scale le scale presto presto metà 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 impaurito gallina gallina lontano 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 soffio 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 zio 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 al di sopra di al di sopra di stanco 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 pollo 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 lontano ogni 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 con gallina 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 lontano lontano soffio Soffio Zio Zio Al di sopra di Al di sopra di Stanco Stanco Qui Qui Pollo Pollo Pusto sedere Ogni Ogni Musica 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 Sbagliato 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 Imparare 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 Riposo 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 Vestito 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 Settimana. Riso. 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 Candela. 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 Fatto. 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 Colore. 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 Musica. Musica. Sbagliato. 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 Imparare. Imparare. Riposo. Riposo. Vestito. Vestito. Settimana. Settimana. Riso. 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 Candela. Candela. Fatto. Fatto. Colore. Colore. Guidare. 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 Bruciare. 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 Sedersi. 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 Bicicletta. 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 Io. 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 Montagna. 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 Pastello. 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 Scatola. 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 Prendere. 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 Presente. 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 Presente Guidare Guidare Bruciare Bruciare Sedersi Sedersi Bicicletta Bicicletta Io Io Montagna Montagna Pastello Pastello Scatola Scatola Prendere Prendere Presente Presente Destra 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 Cancello Cancello Accanto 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 Gesso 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 Sole Dio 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 Formaggio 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 Potrebbe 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 Centinaio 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 Latte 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 Destra Destra Cancello Cancello Accanto Accanto Gesso Gesso Sole Sole Potrebbe Dio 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 formaggio potrebbe centinaio latte morbido sognare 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 dipingere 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 studia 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 sentire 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 speranza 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 mille mille campana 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 braccio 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 morbido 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 sognare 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 dipingere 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 tenere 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 squillare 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 famiglie famiglie famiglia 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 Pranzo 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 Storia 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 Pulsante Cuore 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 Hanno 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 Vento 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 Giocare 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 Avere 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 Pranzo Pranzo Storia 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 Pulsante pulsante cuore cuore anno anno vento vento giocare giocare avere avere perno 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 raccogliere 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 caramella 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 notizia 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 nave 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 caramella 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 Parimento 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 Fumo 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 Dizionario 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 Perno Perno Raccogliere Raccogliere Caramella Caramella Notizia Notizia Radio Radio Nave Nave Tiro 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 Pavimento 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 Fumo Fumo Dizionario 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 Nube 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 Dizionario Chi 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 Mostrare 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 Abiti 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 Bagno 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 Indirizzo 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 Cucchiaio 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 Guanto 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 Fra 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 Porta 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 Nube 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 Chi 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 Mostrare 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 Indirizzo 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 Cucchiaio Indirizzo Porta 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 Nube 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 Guavo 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 E E E Guavo DARE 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 rosa, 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 quando, quando, quando. solo, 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 scusa, scusa, scusa. scusa, leggere, leggere, leggere. olio. olio. e. e. dare. dare. rosa, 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 quando, quando. quando. solo. solo. scusa. scusa. leggere. leggere. piatto. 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 primavera. primavera. fissare. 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 gonna. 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 vendere. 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 televisione fragola tanto bellissimo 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 corto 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 piatto piatto primavera primavera fissare fissare gonna gonna vendere vendere televisione televisione fragola fragola tanto tanto bellissimo bellissimo corto corto hotel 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 alto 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 passaggio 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 delfino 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 posta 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 fermare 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 età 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 sud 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 peda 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 ripetere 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 hotel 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 alto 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 passaggio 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 delfino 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 posta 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 fermare fermare Età Sud Pera Ripetere Arancia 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 Disegnare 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 Albero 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 Modificare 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 stella maiale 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 sorpresa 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 berretto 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 gruppo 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 sapone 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 arancia arancia disegnare disegnare albero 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 modificare modificare stella stella maiale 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 sorpresa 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 maiale berretto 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 stazione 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 pasto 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 diario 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 appartamento marrone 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 strada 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 razzo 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 in giro in giro in giro in giro cucina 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 pazzo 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 diario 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 appartamento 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 marrone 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 strada strada calcio roma razza ogre roma talli roma o cucina pazzo pazzo immagine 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 seguire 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 madre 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 contare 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 sinistra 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 adesso giovane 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 assetato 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 dollaro pioggia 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 immagine immagine seguire seguire madre madre contare sinistra sinistra adesso adesso giovane assetato assetato dollaro dollaro pioggia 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 cane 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 corso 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 scemo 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 per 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 bene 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 vapore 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 amico amico acqua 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 d'arte calent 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 la lente per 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 Corso. Scemo. Scemo. Giù. Giù. Per. Per. Bene. Bene. Vapore. Vapore. Amico. Amico. Acqua. Acqua. Calendario. Calendario. Catturare. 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 Coltello. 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 Lieto. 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 Gatto Dietro a Dietro a Lettera Ancora Ancora Legna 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 Catturare Catturare Coltello Coltello Lieto Lieto Nastro Nastro Gatto Gatto Dietro a Dietro a Lettera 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 Ancora Ancora Cappello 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 Legna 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 Orso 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 Cappello Aperto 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 Festa Festa Est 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 Cugino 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 Uomo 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 Infermiera Cielo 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 Orso Aperto Aperto Festa Festa Est Est Cugino Cugino Uomo Uomo Fino Fino Turno Turno Infermiera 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 Cielo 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 Tutti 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 Volare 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 dritto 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 indossare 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 minuto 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 sicuro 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 modo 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 pratica pratica camicia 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 indossare indossare minuto minuto sicuro sicuro scarpa scarpa modo modo pratica pratica camicia camicia isola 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 la minestra la minestra la minestra la minestra trova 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 nord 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico numero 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 uccidere uccidere amore amore pesce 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 alcuni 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 isola la minestra trova trova nord nord tempo meteorologico tempo meteorologico numero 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 uccidere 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 amore amore pesce pesce alcuni alcuni raccontare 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 frutta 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 motore scorso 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 Guang sale toccare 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 Te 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 Arre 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 Scrivi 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 Pankina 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 Raccontare Raccontare Frutta Frutta Motore Motore Scorso Scorso Sale Sale Toccare Toccare Tè Tè Re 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 Scrivi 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 Panchina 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 Figli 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 La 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 Stufa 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 Uva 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 Uficio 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 Ufficio Mese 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 Forchetta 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 Francobollo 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 Nero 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 Passo Passo Figlie Figlie La La Stufa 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 Uva Uva Ufficio Ufficio Mese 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 Forchetta Forchetta Francobollo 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 Nero Nero Importa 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 eccellente mercato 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 tavola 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 correre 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 domanda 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 suono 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 a a a a a silenzioso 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 naso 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 importa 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 eccellente eccellente mercpized recerto mercato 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 's mercato mercato tabola per correre correre domanda domanda suono a a silenzioso silenzioso naso naso impostato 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 giocattolo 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 risposta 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 interruttore interruttore famoso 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 chitarra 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 piazza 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 caffè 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 x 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 giocattolo risposta interruttore famoso chitarra piazza piazza sala caffè caffè freddo freddo signore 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 gioco gioco campo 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 velocità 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato Genitore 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 Conservare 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 Costruire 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 Debole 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 Signore. Gioco. Gioco. Campo. Campo. Velocità. Velocità. A buon mercato. A buon mercato. Genitore. Genitore. Conservare. Conservare. Costruire. Costruire. Debole. Debole. Mano. Mano. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Atto. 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 Pelloncino. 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 Nuovo. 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 Deve. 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 Lungo. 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 Chiave. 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 Molti. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Telecamera Carta geografica Atto Pelloncino Nuovo Deve Deve Lungo Lungo Chiave Chiave Molti Molti Prima colazione Telecamera Telecamera Ieri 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 Biblioteca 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 Bottiglia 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 Pagina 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 Pino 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 Manifesto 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 Spazio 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 Burro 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 Crescere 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 Vincere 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 Ieri Ieri Biblioteca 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 Bottiglia Bottiglia Pagina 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 Pino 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 Pagina Spazio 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 Burro Spazio Burro Pagina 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 Arrendere Argento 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 Dovere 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 Mattina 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 Orecchio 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 Capire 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 Improfondità Improfondità In profondità. L'agro. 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 Gettare. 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 Trasportare. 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 Arrendere. Arrendere. Argento Argento Dovere Dovere Mattina Mattina Orecchio Capire Capire In profondità Lago Lago Gettare Gettare Trasportare Trasportare Aereo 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 Veloce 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 Trascorrere Trascorrere Grigio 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 Piacere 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 ragazzo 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 finestra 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 film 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 aereo spingere spingere veloce veloce banana banana trascorrere trascorrere grigio grigio piacere piacere ragazzo ragazzo finestra finestra film film spazzola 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 parete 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 permettere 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 corpo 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 righello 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 notte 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 il giro il giro il giro il giro il giro ospedale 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 pericoloso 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 pietra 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 spazzola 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 parete parete Permettere Permettere Corpo Corpo Righello Righello Notte Notte Il giro Il giro Ospedale Ospedale Pericoloso Pericoloso Pietra Pietra Godere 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 Vero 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 Forma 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 Pane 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 Soffitto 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 Mettere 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 Chiamata chiamata punto terra godere godere vero vero forma pane pane chiamata punto punto terra terra sedia sedia nazione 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 davanti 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 milione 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 palla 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 posto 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 città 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 ragazza ragazza grande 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 ponte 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 Nazione Davanti Davanti Milione Milione Palla Palla Posto Città Città Ragazza Ragazza Grande Grande Ponte Ponte Copia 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 Fiume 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 Cravatta Viso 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 So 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 camminare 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 dimenticare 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 Dimenticare. Attraverso. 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 Lento. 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 Lampada. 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 Copia. Copia. Fiume. Fiume. Cravatta. Cravatta. Viso. Viso. So. So. Camminare. Camminare. Dimenticare. Dimenticare. Attraverso. Attraverso. Lento. Lento. Lampada. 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 Doccia. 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 Abbastanza. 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 fare bicchiere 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 restare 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 tempio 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 collo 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 insalata insalata visita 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 pularata morire torte muñe Morire. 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 Doccia. Doccia. Abbastanza. Abbastanza. Fare. Fare. Bicchiere. Bicchiere. Restare. Restare. Tempio. Tempio. Collo. Collo. Insalata. Insalata. Visita. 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 Morire. Morire. Sì. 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 Centro. Finire. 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 Spesso. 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 Coro. Innosi. Ciotola. Pono. Punести. Ha. Un Раз. Ciotola. morto fa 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 asciutto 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 banca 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 introdurre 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 si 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 centro centro finire finire spesso spesso ciotola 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 morto morto fa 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 asciutto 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 banca banca ins Ted introdurre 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 Disco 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 Nascondere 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 Aiuto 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 Tempesta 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 Letto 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 Luna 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 Melone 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 Cantare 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 signora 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 cartello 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 disco disco nascondere nascondere aiuto aiuto tempesta tempesta letto letto luna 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 melone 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 cantare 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 signora signora cartello cartello rumore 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 dire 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 attraversare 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 guerra male male mangiare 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 largo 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 grasso grasso sotto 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale rumore rumore dire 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 attraversare attraversare guerra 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 male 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 ferrindo così migliere mangiare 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 Sotto Gruppo musicale Gruppo musicale Bambino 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 Camion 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 Ora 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 Sfretta Sfretta Contento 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 Incontrare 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 Vicino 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 Sillabare Piede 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 Questo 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 Bambino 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 Camion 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 Cone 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 Così Così Maglione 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 Calcio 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 Insegnare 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Chiesa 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 Odiare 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 Piace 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 Così Così Maglione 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 Calcio Calcio Insegnare Insegnare In ritardo In ritardo Chiesa Chiesa Odiare Odiare Tavolo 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 Metro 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 Venire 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 Pronto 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 Che Nome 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 Qualunque Domani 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 Stretto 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 Arrabbiato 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 Mondo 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 Astuccio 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 Simpatico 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 Sporco Comeriggio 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 Pazzinare Poi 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 Domani Domani Stretto Arrabbiato Mondo Astuccio Simpatico Simpatico Sporco Sporco Pomeriggio Pomeriggio Pazzinare Pazzinare Poi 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 Bella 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 Fratello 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 Esempio Accadere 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 Fine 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 Presto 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 Taglio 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 Accadere Acquistare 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 bella bella fratello fratello esempio esempio accadere accadere fine fine presto presto taglio taglio difficile difficile acquistare acquistare giorno giorno mossa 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 lui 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 in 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 gratuito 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 libro se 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 di di divertimento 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 turipano tulipano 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 piano piano Piano. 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 Telefono. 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 Mossa. Mossa. Lui. Lui. In. In. Gratuito. Gratuito. Libro. Libro. Se. Se. Divertimento. Divertimento. Tulipano. Tulipano. Piano. Piano. Telefono. Telefono. Bastone. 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 Taxi. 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 Inizio. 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 Copertina. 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 Arrivo. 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 Vivere. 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 Ristorante. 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 Cerchio. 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 Servizio. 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 Bastone. Bastone. Taxi. Taxi. Inizio. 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 Quale. Quale. 食べ ristorante. Copertina. Copertina. Capitano. Ristorante Cerchio Cerchio Servizio Servizio